5, 4, 3, 2, 1, via Sinistra 4, per sinistra 3 vai In destra 4, fine cancellata Per ritardo a sinistra 4 o meno Sinistra 4 o meno, 50 Destra 4 lunga, che diventa 5 200, destra 6, spiora 150, sinistra 6, spiora 50, destra 6, poco interno al cartello 100, destra 6, spiora qui 100, destra 4, i cartelli per tornante a sinistra Che sale, fa la scuola Non taglia troppo dentro, via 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 Spalanca, 100, sinistra 6, che spiora 200 Sinistra e dorso vai centrale Dopo il dorso 50, attenzione qui 150, destra 5, occhio Giorgio 50, sinistra 3, apri 4 100 in uscita Ritardo a sinistra, 5 vai, attenzione 20, destra 5, sconnesso molto Occhio 30, destra 3, 30 Sinistra 3, largo Sinistra 3, largo Chi va in 4, vai 30 Occhio Tranquillo, tranquillo Chi va in sinistra, 6, vai Occhio 50 Destra 3, cartello rovescio Occhio qui Sì, tranquillo Tonda 50 Destra 6, più ora 200 Stacca vai, stacca A sinistra 4 Sinistra 4 qui 30 Ritardo a sinistra 3, lunga Tonda Ritardo a sinistra 3, lunga Tonda Centro sta in sinistro Centro sta in sinistro Per ritardo a destra 3, più a vista Destra 3, più vista Occhio Tranquillo Sì, sì 30 Sinistra 4 50 Destra 3, no corda No corda Tensione possibile Spoco interno 50 Ritardo a sinistra 3, vai Ritardo a sinistra 3, vai 30 In uscita Sinistra 3, per destra 3, vai Occhio Destra 6, lunga questa Centro Sinistra 4, meno Tensione, meno Meno Centro Occhio Destra 3, meno Il pive, tensione Il gradino interno Molta tensione Meno cordino interno 30 Destra 3, vai Sconnesso Occhio 30 Destra 6 Centro Ritardo a sinistra 4, vai Al muro aperto Sinistra 4 Per destra 6 50 Sinistra 5 Tieni alla legna Lascia Per sinistra 3 Lunga Attenzione interno Attenzione interno La sinistra Tra questa Lunga 30 In uscita Occhio Destra 5 Destra 5 Al palo 30 Destra 6 Centro in uscita Sinistra 2 Che chiude Sinistra 2 Che chiude Vai Sinistra 2 E destra 3 Vai E destra 3 Vai 20 In uscita Per ritardo Molto Sinistra 3 Vai Entra Vai Entra A vista Sinistra E destra 3 Destra Scusa Sinistra 3 E destra Sinistra 3 Che ripete Che ripete ancora Attenzione qui Vai Vai Sì Sì Destra Che ripete ancora Questa Destra 3 Per sinistra 3 Che va in destra Due lunga Attenzione sconnessa Occhio Questa 50 Che ripete ancora In destra Questa Destra 3 In sinistra 3 Destra 3 Questa In sinistra 3 Occhio Questa E destra 3 Ancora E sinistra 3 Tonda tieni Tonda tieni In destra 3 E sinistra 4 30 Attenzione Sinistra 3 Chiude 2 Sinistra 3 Chiude 2 E in destra 3 E in sinistra E destra 3 Sinistra E destra 3 Questa 20 Destra 3 Non taglia Non taglia quel cartello Per sinistra 4 Che diventa 3 Sinistra 4 Che diventa 3 20 Ritardo Sinistra 2 Entra In destra 3 Vai In destra 3 Vai Questa Occhio Spoco interno 50 La vista Ritardo a sinistra E destra 3 Ritardo a sinistra E destra 3 Per sinistra 3 Spiova vai Sinistra 3 Spiova vai 50 Sinistra 5 20 Che va in destra 5 50 Occhio La vista Destra 4 Che chiude 3 Chiude 3 Questa E ritardo a sinistra 2 Tonda alla casa Tonda alla casa In destra 3 In destra 3 In destra 3 In destra 3 In sinistra 3 Tieni In destra In sinistra 3 Tieni Tieni 50 In destra 6 Spiova In 50 In destra 3 In fondo In sinistra 2 Attenzione In destra 3 Ancora Questa è la destra 3 Per ritardo a sinistra 3 Lunga sconnessa Lunga sconnessa Tieni In destra 2 Spiova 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 In ritardo a sinistra 3 Chiude 2 A fine vai Spiova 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 Per destra 3 Attenzione In sinistra 3 Più 20 In destra 3 Vai Questa Per sinistra 3 Vai 50 In destra 4 Dosso Dopodosso Ciccana In ingresso A sinistra In ingresso Sinistra Occhio 50 In ingresso Sinistra 2 Alpiri Che ripete Attenzione 1 Più Più Tornate Destro Spio Pettano Sicuro 30 Sinistra 5 Per destra 5 Occhio Per destra 5 Qui Per destra 5 Sinistra 5 Sconnesso Occhio E per destra 5 Questa Tieni 20 Ritarda Destra 4 No taglia Ritarda Destra 4 No taglia E in sinistra 4 Lunga Tieni 20 20 Destra 5 Ritarda Attenzione 30 In sinistra 5 Lunga Sinistra 5 Lunga In fondo Attenzione Al fondo Destra 3 Entra Destra 3 Entra Questa Per sinistra Per sinistra Per sinistra 3 Tieni Per destra 2 Che dimette 3 No taglia No taglia Per sinistra 5 Questa 150 In uscita Al fondo Destra 2 Attenzione No taglia Alpiri No taglia No taglia Per sinistra 4 Al cartello Stacca Stacca Per destra 3 No taglia Interno No taglia 30 Sinistra E destra 5 Attenzione Interno Vista Tornante Sinistro A vista Tornante Destro A vista Tornante Sinistro Ancora Destra 6 Qui 30 Destra 5 Gattello Rovescio Attenzione Qui Destra 5 Attenzione Sinistra Per destra 3 Due Tempi Destra 3 Due Tempi Qua 1 2 E a ritardo Sinistra 3 Vai 30 A ritardo Al tetto A ritardo Al tetto Sinistra 4 Lunga Attenzione Qui Per sinistra 4 Meno Stacca Sinistra 4 Meno Stacca E destra 3 Meno Vista Destra 3 Meno Per destra 3 Sporco Attenzione Sporco Qui Vai A vista A ritardo Sinistra E destra 3 E sinistra E che va Tornante Destro Sinistra Che va Tornante Destro Qui sotto Questo All'uscita A vista Gicane Ingresso Destra Gicane Ingresso Destra Per tornante Sinistro All'uscita Tornante Destro Sporco Interno Sicuro Sporco Tornante Destro Sporco Interno Sicuro Gicane Gicane Sinistra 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 Attenzione Intorno Sinistra 5 Questa Destra 2 Occhio Per destra 3 Attenzione Qui Intorno Sinistra 3 Tieni Sinistra 3 Tieni 50 Destra 2 Attenzione Intorno Per sinistra 3 Meno Sinistra 3 Meno E per destra 3 Sinistra 3 Meno Questa Per destra 3 Che siamo Già Nel tornante Destro Sporco Attenzione Qui Ben Tieni Invitata Destra 5 Attenzione Intorno Canaglia Ma hai fatto Buon Io Ma hai fatto Tutti Grazie Bravo